Buongiorno a tutti, inauguro la prima video recensione del 2022 con un binocolo di medio costo della nota azienda tedesca Steiner, facente parte del gruppo Beretta. Steiner è stata fondata nel 1947, i suoi prodotti sono utilizzati con profitto dalla US Navy, dalla Marina Mercantile, dai velisti professionisti ma anche da birdwatcher, tracker e cacciatori. Il Ranger Extreme 8x42 è un binocolo concepito espressamente per l'attività venatoria, anche se, come vi spiegherò, penso si troverebbe a suo agio anche in molti altri settori. Attualmente costa 749 euro e beneficia di 10 anni di garanzia. Prima di iniziare vi propongo di iscrivervi a questo canale premendo sull'icona qui in alto. Ci vediamo tra poco, dopo la breve sigla. Inizio con il confermarvi che questo modello è disponibile in vari formati, 8x32, 8x42, 10x42 e l'8x56 che ho già recensito su Binomania mesi fa. Rispetto al precedente modello Ranger Pro uscito di produzione nel 2013, il nuovo design dell'Extreme è veramente estremo e aggressivo. L'armatura è composta di gomma NRB Long Life che è spessa, resistente anche all'aggressione di acidi e oli, e dotata inoltre di zigrinature e spessori differenti per garantire una presa sicura anche con i guanti o le mani sudate. La mia bilancia elettronica ha stimato un peso senza tappi di 750 grammi che è ben distribuito su 125 mm x 147. Il binocolo inoltre è ben bilanciato e soprattutto la posizione della messa a fuoco è perfetta per garantire la naturale posizione del dito indice, che non deve essere piegato per operare sulla rotazione. Lo scafo ottico è composto da Macrolon, che è un policarbonato molto resistente utilizzato dalla casa madre sui prodotti di alta qualità. È leggero ma in grado di resistere agli urti. È completamente impermeabilizzato e riempito di azoto per evitare l'appannamento interno delle lenti e la formazione di muffe. L'intervallo di temperatura a cui può essere sottoposto è incredibilmente compreso tra i meno 40 e i più 80 gradi. Attraverso la tecnologia delle valvole a due vie, inoltre, sarà possibile in qualsiasi momento consegnare il prodotto in Steiner per una rapida ricarica dell'azoto, che è pur sempre un gas volatile e tende a esaurirsi nel corso degli anni. Il colore della gommatura è verde militare, che apprezzo particolarmente. Sono anche presenti il marchio, la sigla del prodotto e i due simboli dell'azoto, visibili grazie a un'elegante colorazione dorata. Lo scafo ottico è composto da un classico sistema cerniera centrale con un ampio ponte su cui è possibile notare la manopola zigrinata che comanda la focalizzazione. Il sistema di messa a fuoco è ovviamente interno e significa che non esiste nessun archetto che fa spostare gli oculari, perché in realtà si muovono gli elementi interni. Questa tecnologia consente un'ottima impermeabilizzazione e una maggiore resistenza nel corso degli anni alle intemperie. Ultima ma non meno importante caratteristica è la presenza della filettatura per il collegamento con i cavalletti fotografici. Per ciò che concerne il sistema di messa a fuoco è stato definito Fast Close Focus. Steiner dichiara che sia possibile ottenere una messa a fuoco rapida e precisa. Ho quindi deciso di metterlo alla prova come faccio sempre sul campo e vi posso confermare che la distanza minima di messa a fuoco che ho calcolato è di circa 1,80 m. Impiego poco meno di un giro completo per raggiungere l'infinito. È necessario ruotare la manopola in senso antiorario, un'ottima prestazione che non inficia particolarmente la messa a fuoco di precisione. Durante l'utilizzo sul campo, in ogni modo, ho verificato una messa a fuoco priva di impuntamenti, anche se non è fluidissima. Affidabile anche la ghiera presente sull'oculare sinistro. Ho anche apprezzato la presenza del sistema Click Lock Steiner, che ben conosco sui prodotti nautici e che consente di sganciare e agganciare la cinghia con molta rapidità. Francesca Maulucci, la marketing manager di Steiner Germania, mi ha confermato che l'azienda acquista i vetri Schott di alta qualità. Il lato veramente positivo di questa scelta è che le lenti e i prismi sono lucidati nei laboratori Steiner con pregiati macchinari. Un modus operandi che denota maggior serietà e qualità rispetto ai nuovi marchi che brandizzano unicamente prodotti costruiti in Giappone o in Cina. Considerando quindi la fascia di prezzo in cui è proposto, gli obiettivi forniscono una buona luminosità e un'ottima nitidezza al centro del campo. Personalmente noto anche un discreto contrasto tra zone chiare e scure, seppur non si perdano molte informazioni nei toni medi. La resa del bianco è leggermente virata verso il caldo.
Gli oculari inquadrano un campo lineare di 125 metri, ossia circa 7,2 gradi di campo lineare, non è quindi tra i più grandangolari. Ho apprezzato molto il comfort osservativo degli oculari. Alla distanza interpupillare di 65 mm, quella tra gli oculari è superiore ai 19 mm, quindi è un fattore molto confortevole. Inoltre i paraluce degli oculari sono ruotabili ed essendo composti di silicone sono raramente avvezzi al deperimento. Molto utile come sempre il sistema con le alette laterali che evitano che la luce laterale entri dalla lente di campo diminuendo il contrasto o creando dei riflessi. Grazie inoltre alla rotazione a 360 gradi potrete girare le alette nella posizione più confacente. Personalmente ho acquistato paraluce laterali universali per molti dei miei binocoli ed è un piacere riscontrare che Steiner li proponga già di serie. I trattamenti sugli obiettivi sono di ottima qualità, penso tra i migliori in questa fascia di prezzo. I prismi invece sono di vetro BH4, noto pochissima vignettatura agli estremi bordi del campo, le pupille di uscita non sono perfettamente circolari e si può percepire un po' di luce diffusa ai loro bordi. L'aberrazione cromatica al centro del campo è presente, infatti questo non è un binocolo dotato di ottiche a bassa dispersione. Si nota infatti durante le situazioni peggiori di illuminazione su soggetti molto contrastati. Tuttavia, nella maggior parte delle condizioni di illuminazione è abbastanza contenuta e si palesa come un sottilissimo alone verde bluetto intorno ai contorni dei soggetti più contrastati. In realtà si nota maggiormente il cromatismo laterale presente a partire da circa il 70% dal centro del campo di vista. Mi è parso fornire però una resa migliore nei confronti dell'8x56 che provai qualche mese fa. Analizzando un traliccio circa a 700 metri di distanza riesco a percepirne i dettagli sino quasi il bordo del campo. Ricorreggendo leggermente il fuoco si nota che l'aberrazione principale al bordo è la curvatura di campo, quindi non è un binocolo a campo piatto, ma la resa globale è decisamente soddisfacente. Anche la distorsione angolare è presente, in questo caso già verso il 60% del campo, è a cuscinetto e devo confermare che seppur io non sia molto soggetto all'effetto palla rotolante, il panning è decisamente piacevole. Relativamente alle altre aberrazioni, non è un binocolo concepito per l'uso astronomico, quindi non ha oculari asferici. Tuttavia, come sono solito fare, ho fatto un test notturno osservando il cielo stellato ed ho vinto la presenza della coma ai bordi del campo. Le stelle, tuttavia, al centro sono perfettamente puntiformi. È giunto adesso il momento di parlarvi dei pregi e dei difetti dello Steiner Ranger Extreme 8x42. Tra i pregi posso citare lo scafo ottico in Macrolon che è leggero e veramente robusto. I particolari inoltre sono molto curati, dal paraluce, dalla gommatura al sistema click-clock e così via. La messa a fuoco è molto rapida, una buona nitidezza al centro del campo e anche una minima vignettatura ai bordi e inoltre un ottimo scorrimento interno dello scafo ottico. I trattamenti antiriflessi che ho esaminato nell'uso pratico sono veramente molto efficaci. Nell'uso astronomico ho inoltre notato un basso astigmatismo. Di rilievo anche la garanzia decennale. Tra i difetti posso citare il campo che non è grandangolare, la presenza di aberrazione cromatica nelle condizioni peggiori e un po' di luce diffusa in qualche situazione. In sintesi vi posso confermare che ho avuto il piacere di sfruttare lo Steiner Ranger Extreme 8x42 durante il periodo natalizio, contraddistinto da tipiche giornate assolate come questa, ma anche da qualche temporale. In entrambe le situazioni ho molto apprezzato l'affidabilità di questo binocolo. È robusto, ben impermeabilizzato e con un insieme di caratteristiche che potrebbero attrarre l'appassionato più esigente di qualità meccanica che di magnificenti prestazioni ottiche. Non è tra i più luminosi o grandangolari, ma è decisamente tra i più robusti e affidabili. Lo giudico un ottimo binocolo da lavoro, un prodotto che bada meno alla grandangolarità o all'estetica o colori sgargianti, ma che vuole essere un compagno fedele di utilizzo negli anni a venire. La garanzia decennale, oltretutto, è una chiara prova di quanto appurato sul campo. Vi ripeto il prezzo, lo Steiner Ranger Extreme 8x42 costa 749 € e beneficia di 10 anni di garanzia. Io ringrazio la dottoressa Francesca Maulucci e Steiner Germania per aver fornito l'esemplare oggetto di questo test, consentendomi di citare le mie impressioni contraddistinte come sempre da pregi e da difetti. Un caro saluto da Pier Giovanni Salimbeni. Io vi aspetto come sempre su questo canale YouTube, sul sito ufficiale e sui vari social. Se volete saperne di più sull'iscrizione al club di Binomania potete visitare questo link.
E se ancora non lo avete fatto potrete anche iscrivervi a questo canale premendo sull'icona qui in alto a sinistra. Buone osservazioni a tutti voi!